Qui con mister Calandra dopo Buonasera. una bellissima vittoria del Trem, perché non è scontato vincere qui a Leonforte, una gara difficile contro una squadra molto solida, molto arcigna, ma alla fine i neroverdi hanno portato a casa 3 punti importantissimi. Sì, mi associo alla parte finale della domanda, 3 punti importantissimi perché diamo ancora continuità a quelle che sono le ultime 2 vittorie consecutive, adesso siamo alla terza. Innanzitutto ne faccio i complimenti agli avversari perché pur essendo una squadra di ragazzi con qualche anziano, devo dire che qualche over più che anziano, una squadra ostica, messa bene in campo, ragazzi che corrono, mettono in difficoltà, quindi il sapore della vittoria in questo campo, soffrendo, devo dire che è forse ancora più bello. Una gara a 2 facce, la prima molto bloccata, solamente il gol di Runfolo aveva sbloccato il match, l'altra invece una seconda frazione piena di gol, piena di emozioni, e un'ottima partita, un'ottima prestazione, e adesso si deve chiudere il girone di andata con l'incontro contro la Vigor. Sì, si è detto bene, primo tempo direi anche abbastanza equilibrato perché pronti via abbiamo avuto qualche occasione noi, qualche occasione loro, i portieri hanno fatto 3-4 interventi importanti, entrambe le squadre hanno gestito bene il pallone, il campo è molto piccolo, è stretto, è corto, quindi per una squadra come la mia che del possesso palla diciamo fa anche una virtù principale, in questo campo sintetico per giunta non è una facile, loro ci sono abituati e qualche volta siamo andati in sofferenza, qualche volta no, però abbiamo difeso molto bene con qualche buona ripartenza. Il secondo tempo ho chiesto ai ragazzi di cambiare anche atteggiamento, non solo tattico ma anche mentale, perché ci stava, e devo dire che ragazzi abbiamo fatto 4-5 gol veramente con 3-4 passaggi, siamo arrivati in porta e sono stati bei gol, e poi abbiamo sofferto qualcosina col quinto di movimento, ma ci sta, però portiamo a casa una vittoria, ripeto, veramente importante per il prosieguo, per i ragazzi, per questo gruppo di ragazzi veramente fantastici che si sono messi a disposizione del sottoscritto e di settimana in settimana continuano a crescere molto bene.